carica da oratore, si porta il bipolare alle spalle, come il più vile traditore. Ah, una voce originale, forte e convincente, una voce che è una forza della natura, come la definì Vinicio Capossela. Floriana Cangiano, in arte Flo, classe 83, laureata in economia, ma cantante per professione e per passione, si è esibita nei giorni scorsi a Catanzaro nell'ambito della rassegna Farla Mare comincia tu, in programma fino al 6 di gennaio. Una location a dir poco particolare, quella nella quale ha cantato l'artista napoletana, ovvero l'oratorio della Chiesa del Carmine nel vecchio centro storico della città calabrese. Cantare per me è sempre stato qualcosa di naturale, ho sempre messo nel canto tutta la mia vita, le mie aspirazioni, i miei desideri e le mie delusioni. Per me cantare di fatto è come parlare, dice Flo ai nostri microfoni. Guarda, io ho iniziato a cantare da piccolissima, la mia prima però proprio esperienza professionale è stata a 20 anni. Già prima c'avevo il gruppetto, sai, del liceo, che andavo in giro cantando, però a 20 anni ho debuttato in teatro con un musical e da lì, per fortuna, poi non ho più smesso di cantare. Nella vita di ognuno di noi, dice ancora la cantante napoletana, esiste qualcosa di irreversibile, qualcosa che ci governa e che ci rende impotenti. La passione, l'amore, il tormento, il dolore sono le cose irreversibili che ci attraversano, ci cambiano e ci stravolgono. Credo che le canzoni siano un po' come i figli. Li ami tutti in modo diverso e per motivi diversi, ma li ami tutti con lo stesso amore. Ma che bello questo cuore in fiamme! Siamo all'oratorio del Carmine, che è uno di questi meravigliosi scrigni che ha questa città. Tanti sono delle chiese e speriamo che, appunto, anche attraverso questo appello che rivolgo, il Vescovo sia più misericordioso nei nostri confronti e ci dia anche la possibilità di utilizzare tutte le altre chiese, perché sono il cuore della città e raccontano tanto della nostra storia. Ho trovato esattamente quello che cercavo, quindi sono contentissimo, ma diciamo che la città risponde bene. Come un giorno di festa, lenzuola di vino, le donne vestite di bianco,